danzando quando la parola si arresta, con scale schegge per chi viaggia in ascensore, su ponti pericolanti per raggiungere l'altro lato del giorno. Io e te, Pepe. Noi che scendiamo in auto a Milano per vedere le cronache e una notte, sorpresi sulla via del ritorno dalla bufera di neve, dormiamo al freddo sul ciglio della strada ferrata, stretti nell'abitacolo sino a tarda mattina. Io che mi arrabbio perché la frizione della moto si è rotta Sant'Ambrogio, malgrado ti avessi ripetutamente chiesto di controllarla, e tu che arrivi e sentendoti in colpa la spingi fino a casa. Tu che sino a che ti è stato possibile camminare, andare ogni giorno al cimitero a trovare tua moglie, mia madre, e quando il calendario indicava una vostra ricorrenza, debordavi in silenzio e senza clamore un fiore speciale. Noi, che quando firmato il mio primo contratto con Stream, siamo andati al ristorante del paese vicino a mangiare fritto misto, e anche se i prezzi erano onesti, viste le nostre finanze, si trattava comunque di un lusso nato. Tu che mi dici che dal terrazzo, la notte di San Lorenzo, hai visto una stella cadente, e hai espresso il desiderio di guarire. E io mi fingo di andare in un'altra stanza per non mostrarti la mia commozione. Io che ti dico ancora una volta che ti voglio bene, ma ormai non puoi più parlare. Ci provi, ma non esce alcun suono. E così aggiungo che non devi sforzarti, che ogni cosa che dovevi dire o fare l'hai detta e l'hai fatta. E tu che allora ti acquieti di sorridere. Io che vado all'oratorio, scarpe di modelli diversi, ma per piedi. Riciclate per sopperire a quelle che si sono rotte. E tu che tu sei triste perché non possiamo permetterci altro. Io che ti corro dietro, che ho i capelli lunghi, dunque sono figo lo stesso. Tu che quando mi hai visto esibirmi davanti a 10.000 persone, hai esultato per i cuori di stima e affetto che mi venivano rivolti. E io, che ho sempre pensato che quelle gratificazioni e quella fama te le saresti meritate molto più di me. Noi, sotto una pensierina, senza ombrelli, mentre attendiamo che passi il temporale. Tu che nell'orto spriggioli il pane per gli uccelli e ti lamenti se ti beccano via i pochi frutti che pianti, ma poi li giustifichi e anche il giorno dopo sei ancora a sfamare. Tu che dici, buffi un po', però stringi i denti e vai avanti. Noi, fermi a Cormano, con l'auto in panne e un conto tra capo attrezzi, officine e taxi, che è molto più alto del mio stipendio di allora. Tu che mi vieni a prendere decine di concerti di Timonia, che sei in stazione al mio ritorno col treno, che mi vedi partire con lo zaino senza vita, con in tasca la gioventù e un'inquietudine antica. Io che poco prima della tua morte chiedo a Dio di togliermi qualche anno da quelli che mi restano e di donarlo a te, ma la transazione fallisce. Tu che una volta torni insieme ai miei amici da uno show che presento e ti fermi con loro a cena, e io che arrivo per prima a casa ti aspetto in bagno e quando batti la porta sei pronto per dormire e di fronte al mio appetito dici che il fumo un po' di tinta mi fa anche bene. Le nostre pizze della domenica, delle nostre notti da dentro dagli studi di Castellanza di Colonia Monzese, le spedizioni dei miei libri autoprodotti dall'ufficio postale di Verdurato e una vaschetta di gelato come il legno quando accadeva qualcosa di bello. Tu che vinci un buffo di peluche fatto di me bambino intorno di carta e per anni mi addormento abbracciato. Tu che vinci un uomo di cioccolato più alto di me arrivato grazie al numero del lotto, ma è fondente, sai che non mi piace, e lo regali alla signora di Pedrello, dove i bimbi ti portano in trionfo come se fosse arrivato per Babbo Natale. Io che non festeggio più i miei compleanni da quando la certezza che ti avrei perso. E poi la gioia dei tuoi occhi quando, anche questa volta, pensavamo che ce l'avresti fatta. Tu che mi parli della domenica d'ottobre in cui mi presentai al mondo, delle tue gare in bici, dei boschi calcati dal vino, del circondario che è cambiato più velocemente del passo della tua memoria. Io che non ti ho mai detto che il lusso più grande che desidero dalla vita è scegliere quando e in che modo morire. Ma se l'avessi fatto, se avessi trovato le parole per spiegarti in tutto, sono certo che ancora una volta avresti avuto in me la propria totale fiducia. Tu e le carte, le voci, i gatti e i tuoi 1.000 lavoretti quando già stavi in pensione per poter sperare in un futuro migliore. Io ti